voluto fare questa poesia in memoria della lavoratrice napoletana morta per difendere il salario e l'ho titolata Un'infermiera napoletana. Un'altra lavoratrice è morta, morta dissanguata. Ha dato il suo sangue, la sua vita per difendere i suoi, i nostri diritti, diritti acquisiti, il diritto a essere pagati per il lavoro svolto, diritti per i quali, nella storia, milioni di lavoratori, milioni di lavoratrici sono morti dando il loro sangue per conquistarli. La loro vita nella speranza che i diritti, una volta conquistati, anche i loro figli li avrebbero goduti. Ma non è così. Purtroppo ancora oggi non è così. I lavoratori, le lavoratrici devono salire sui tetti, occupare ex carceri, morire sul lavoro, devono continuare a versare il loro sangue per difendere e tutelare quei diritti continuamente minacciati. Devono, come sempre, morire per riprenderseli e spesso, troppo spesso, morire di nuovo senza riottenerli.